Benvenuti ragazzi, sono i Noblaze oggi su Rayman Legend Allora, l'ultima volta abbiamo fatto dei livelli che sono stati abbastanza a rompi i coglioni Tipo tu, maledetta Sevilla E ci rimangono 3 livelli tecnicamente Ma visto che è apparso il livello invaso di questo qui a tempo Cominciamo subito a romperci i coglioni con questo 40 secondi, so già tutto Dai Devo solo correre in dritto e i laser non mi toccheranno Ok, nessun problema Fino a qua sta andando che è una meraviglia Dai L'avete visto per quanto non mi sono fatto fregare da quel cazzo di cosa Sì! Prima di 40 secondi completamente a casa la seconda botta Sì! È tutto concentrato e il ritratare è già finito Ottimo Bene, è finito abbastanza presto, sono felice di questo Andate a fare il culo di livelli a tempo, vi odio E quindi, inferno di fuoco Eh, youhù, tu sei felice Ora vediamo che cazzo ci aspetta Cominciamo subito con i grandi salti nel vuoto Eh, vabbè, siccome sono bravissimo Ah, ok Ho detto che io come le passo E ci vuole l'aiuto Se me le alzi cortesemente Ok Non mi serviva la parete Allora, intanto Adesso si va sopra O a destra avanti Penso a destra Quindi noi andiamo da qua Guarda Non dovevo saltare Dovevo andare dritto Corri, corri, corri Spiaccicati Devo smetterla di saltare Devo smetterla Corri e basta, Nino Corri e basta Uh, l'avevo già vista Ok Dio, e ora? Allora, così E scendo qua No, eh, eh, eh Ho capito Ok Ok Allora Mi lascio Allora, così Poi devo fare così Devo lasciarmi cadere al volo Ma che cazzo è sta cosa Ok Devo fare la provata della vita Piano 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 Affanculo Io ci ho perso Non so 10 minuti Che stress Questo gioco Salve Ma questa volta Rimarrete tutti Nelle gambe Non me ne fotte un cazzo Che cazzo Non è un idra Sono delle Piccole Piverne Piccole Non sono delle Piverne Non so Che cazzo Mi frega Io Devo solo Correre Scappare Mi hanno preso la gabbia Adesso è andato tutto per il meglio Così Cosa ho fatto? Sono Programming live Doi Fortissimo Vabbanku Ok Dammi tempo Dammi tempo Che ti venga a prendere Cosa cazzo È appena successo Io non ho capito niente Ma è normale Che tutto funzioni così Non credo Grazie al cazzo Ho sbagliato Boom Cosa merdo Ho appena fatto Devo capirci un cazzo Mi stanno Mi stanno raggiungendo O no Non ho capito No Will è andata col fuoco Ragazzi Cosa è a caso Per me Però penso di avercela fatta Aspetta L'ho visto Eh Se si è levata la sega circolare Qui c'era un segreto Per forza No No dai Ah Non li dovevo toccare Era semplice E questa è fatta E questa è fatta E li ho presi anche tutti Ah Ringraziando il cielo Ce l'ho fatta Ora Addirittura Ahia Che botta Che mi sono dato Ed è fatta Ragazzi Ed è fatta Sì Dammi tutti i lumi Dal mondo Anche se non saranno mai Abbastanza Per questo 700 Vedo No Un altro Revolta invaso No Ti prego Ti prego No Dai Proviamoci Bastava semplicemente Non darsi la spinta Malvaggia Comperamente a caso Dovevo solo correre Giuda Prima di 40 secondi Sì Si va Si vola Incredibile Me li ha dati Ok Pace Nube dell'oscurità Dai Su gioco Mi stressa Così Ed è fatta Tu vai a cagare C'è troppo silenzio Qui c'è il boss Sono le viverne No I scarafaggi Lo sciame Lo sciame Mi scarafaggi E quindi Capisco la Teatralità Della cosa Ma Piano Dio Che cos'è Velcox È una mano Con quattro Con quattro dita Bravissimo Nino Bene Andata A caso Ok Ok Hop Oh Adesso devo colpirla E devo anche scappare Che cazzo Vaffanculo Dimmi che comincio da qua Ok Almeno questo Ok E quindi Ho vinto Non credo Infatti Bella Che cazzo Ti spinta Mi hanno dato Questo gioco Scusami Che cazzo Dovrei fare Ok Piano Oddio Ma perché Le sei circolare In aria Così a caso Due sono le mani Adesso E io spero Che ti tagli Attraverso Le seghe circolari Altrimenti Non abbiamo fatto Un cazzo Ma guarda Non neanche ci vanno Nelle seghe circolari Queste Guarda Guarda lì Cazzo Cazzo Ok Uno è andato L'altro Se va su Perfetto È andato Spero che questi Siano Checkpoint Vaffanculo Vaffanculo Porco Di merda Ok Piano Qui Possiamo di fare Centro Olè Dio il fuoco Vaffanculo Così Così No Senza spinta Eccolo Eccolo Io spero Che sia l'ultima Lì Polifemosa La ride Perché tanto Qui il lavoro Lo devo fare io Adesso Hai le occhi Sei un lume nero Perfetto Almeno tutta la presentazione Me la posso schifare Grazie Ok Che coglione Che coglione In basso Non si può sparare Amen E' andata E mo Dove mi state portando In paradiso Grazie mille Mi sono meritato L'Olimpo Adesso non sono più Una semi divinità Ma sono un dio Quelli Nero lumi Che stavano cadendo Dimmi No Ti prego Dimmi che Qualcuno Non era pieno Di lumi Per me E invece Si Lo era Spero Di non aver fatto Una cazzetta Di averne persi La metà Per il resto Adios Vabbè Quindi anche Voto sto a dire Che Era l'ultimo Perché non ci sono Più crateri Da riempire Ottimo Il pianeta Si allontana Quindi sta succedendo Qualcosa di strano Sta salvando Tutto questo Minchia Cos'è nuove Facciamo Il gioco è finito Posso demolire Le scritte Questa è una ficata Anche perché I lumi Mi servono Quindi Ma non può essere Il gioco finito C'è Ancora Il livello musicale Da fare E c'è l'ultimo mondo Quindi Queste cazzate Che mi raccontano Che salta Porca puttana Yeah 1.400 Perché ho distrutto Le lettere E' un'importanza Si poteva saltare Tutto Il testo Del cazzo Io non l'ho fatto E siamo qui Ecco Adesso Spiegami Perché mi hai dato Il titolo di coda No Basta A livello inverso Il cazzo Vaffanculo No ragazzi No Io Non ce la posso fare Non ce la posso fare Io divento Ricoglionito Io muoio In questo episodio Se continuo Quindi Facciamo finta Che non c'è successo Niente Mi sono scusate I titoli Di credito Ma Non capisco Perché Forse perché Abbiamo tolto I cazzo Di Di tin Quelli Sulla bicicletta Volante Li abbiamo Sconfitti tutti In ogni caso Ragazzi I livelli inversi Che si sono appena sboccati E il livello musicale Il dragon slayer Lo faremo Nel prossimo episodio Perdonate Ma io sto diventando Un cretino Niente Quindi Al solito Lasciate un commento Mi piace In descrizione Donete la mia pagina Facebook e Instagram Per seguirmi Appunto sulle pagine Se vi piacciono I contenuti del canale Iscrivetevi pure Noi ci vediamo Nel prossimo episodio Sempre qui Mi accompagniamo Con Raiman Per finire questi livelli E vedere Se si sbocca L'altro quadro E niente Ciao ragazzi